Oh! Adams, Lugo, mi sentite? Ottimo, nessun segnale. Disperdersi ed esplorare! È qui da qualche parte! Va sempre meglio. Mi serve un fucile in fretta. Sì, cazzo! Muovete il ruolo! Un riparo! Walker, mi ricevi? No, signore! Sì! Tutto ok? Mi sembra ok? Guardate qui! Arriviamo! Copritemi! Adesso con l'occhio! Servete! Questo cazzo, moriamo con il ruolo! Fuoco! Fuoco! Sto aspirando! Voi ci è la mia vista di scuriare! Fuori! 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 Resti vintuoli! Sperding! Inveceva il risolo! La mia najwięcappistica! Chiudati! Fuori... Suomoterra, qui! Distruggere il lato, dannazione! Merda! Si vede un cazzo qui sotto! Adams, Lugo! Dove cazzo siete? Arrivano i cavalli mie! E smettersi! E che diavolo ci avete messo tanto? L'ascensore era rotto, abbiamo usato le scale Non è il momento, sergente Cosa? Va bene, Adams, sto bene Non c'è bisogno di agitarsi Solo per dire Lo so, lo so Hai agganciato il segnale, Luco Sì, siamo vicini Allora forza Eccoli là Sto ricaricando Stai spacciato Neutralizzato Neutralizzato Ci sono degli sbandati Fermiamoli prima che chiedano aiuto Siamo chiudati, valli fuori Lugo, vicino al container Non lo faccio fuori Vedi di seccarlo Nemici sopra di noi Cazzo, è un'immascata Attenzione Che c'è col fucile da questa parte È esposto Squadra alfa Bravo due Siamo in movimento In movimento Aprire il fuoco Nemici sopra di noi E mi conterra Attenzione Il tango Tenta di muoversi Uno a terra Vincolo cieco Adams, apri quella porta Ricevuto Merda! Cosa c'è? Contatti multipli, l'arrivo dietro di noi Siamo in trappola Walker, là c'è una torretta Coprimi mentre apro la porta Nessun problema Sono in trappola Avanti! Via, via, via! Posso aiutare, capo Dammi un bersaglio Occhio qui, container Ho messo... Attenzione Finanza eliminata Lasciateli avvicinare dentro Lo scudo da ricordo Ci sono chiudati con le fore Certo Mi serve una percolti Andiamo Seccatelo Sì! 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 Proseguite! Stanno per sfoggiare l'autore! Le ho beccato uno! Sì! Sono i dannati rinforzi! Qui Alfa! Adams! Non sembra proprio un'uscita! Ci sto lavorando! Teneteveli lontani! R.P.G. in alto! Sulla gru! Sono fuori! Capito? Lo faccio fuori! Impossibile!